Buonasera a tutti. Una domanda sulla Kundalini riguardando un certo numero di tradizioni. Meglio evitare di lavorare direttamente sulla Kundalini perché è pericoloso. E la domanda mi è chiesta da una persona che durante l'ultima eclipse lunare, quando è apparso nell'emisfero sud una luna di un rosso intenso, ha avuto una salita di Kundalini e questa luna è chiamata dai Maori la luna della morte. In effetti, mi sembra che ho già dato delle conferenze sulla Kundalini, è un processo naturale. L'intensificazione della luce nelle cellule ha per risultato l'intensificazione del fuoco all'interno di noi. Sapete che c'è un fuoco che brucia e un fuoco che illumina. È lo stesso fuoco. La Kundalini è un fuoco che sale lungo della colonna vertebrale, che segue i vari chakra e che segue questo percorso lungo della colonna vertebrale. Se la persona non è sufficientemente purificata, il fuoco che va a salire lungo della colonna vertebrale va a bruciare il cervello dell'individuo. Nella precedente conferenza sulla Kundalini ho dato degli esempi di persone che conosco che hanno avuto questa brutta avventura con la Kundalini e che non si sono mai recuperati, sono diventati schizofreni. Sapete che chi insegna ha una gigante responsabilità. Perciò c'è una questione fondamentale che ogni insegnante si deve chiedere, è di sapere se il beneficio è superiore al rischio. E perciò ogni insegnante consapevole conosce molto bene i rischi, sa che i rischi sono più grandi dei benefici e perciò va a mettere in guardia contro un lavoro specifico sulla Kundalini. In più un lavoro che si fa naturalmente senza che uno abbia da focalizzarsi sopra. Capite che l'elevazione del livello di luce nel corpo va a provocare questo movimento interiore. Ma la prima protezione è la purificazione. La purificazione fa che quando il fuoco sale lungo della colonna vertebrale non ha più niente da bruciare e perciò va a illuminare la persona. E perciò la purificazione è il primo lavoro di protezione riguardando la salita di questa energia lungo alla colonna vertebrale. Il secondo elemento di protezione è l'amore, perché l'amore fa che tutti i processi di elevazione dell'energia nel corpo si fanno in dolcezza. E invece si sa molto bene che chi propone dei insegnamenti per attivare la Kundalini lo fa per il potere e anche per il godimento sessuale. Questi due elementi vanno a prendere il posto dell'amore e va a provocare il fatto che l'energia non si va più manifestare in dolcezza, si va a manifestare con violenza. Ma c'è una grande parte della gente che confonde l'elevazione della coscienza con l'intensità delle sensazioni. Ma
l'elevazione del livello di coscienza non è questo, è sempre collegato con un più alto livello di amore. Non c'è violenza interiore in questi processi. C'è un'armonia infinita, una dolcezza considerevole. Il principio femminile sa guidare il fuoco. Il principio femminile è retto dall'amore. Che fanno queste scuole che vi cercano di attrarvi con insegnamenti sulla Kundalini? Immediatamente mettono l'accento sulla sessualità e preconizzano di sperimentare la Kundalini attraverso un atto sessuale che dicono controllato. Ma nella tradizione indù antica non è così che funzionava. Era un astrologo che determinava l'affinità tra le coppie, dopo i due giovani erano presentati e durante un anno si dovevano frequentare senza avvicinarsi. Il secondo anno dovevano stare nello stesso letto senza mai avvicinarsi. C'era un lavoro di maestria, di controllo gigantissimo, perché quando hai 18 anni, non è così semplice questo. Ma avevano loro la determinazione di formare una coppia per lavorare con il divino e si sommettevano molto volentieri a questo ascesi. Adesso i giovani vanno a letto prima di parlarsi. Vedete, quando siamo passati al polo totalmente opposto, solamente nel terzo anno che potevano cominciare a sperimentare la sessualità, con esercizi di respirazione specifici e anche con il collegamento permanente con il divino, mentre avevano delle relazioni sessuali. Questo significa che l'atto sessuale non si faceva tra due corpi umani, ma si faceva tra due coscienze divine. Il corpo era unicamente il risultato della fusione di due io superiori. E capite, quando abbiamo la consapevolezza, diciamo, dei pericoli, non possiamo, diciamo, trasmettere un lavoro di sperimentazione della Kundalini senza rispettare delle basi fondamentali, ma chi sarebbe pronto in questi tempi di rispettare le tappe delle scuole di Kundalini antiche? Nessuno. Ma tutti gli insegnamenti basati sull'amore e la luce conducono all'attivazione della Kundalini. Ma l'elemento di protezione assoluto è la pulizia. La pulizia che cos'è? Avete in voi un sacco di rami neri, scuri, che dovete bruciare per pulire il terreno. E quando tutti questi rami sono bruciati, il fuoco, che non ha più niente da bruciare, illumina. Quando avete fatto questo lavoro di pulizia e che lavorate sulla luce e l'amore, a un momento si fa da solo, ma è il vostro io superiore che decide quando si farà. Non è il vostro ego che ricerca le sensazioni, il potere che deciderà. È l'io superiore. La decisione viene dall'alto, non dal basso. Alla base c'è sempre il lavoro con il soffio.
con la respirazione, perché tramite la respirazione si lavora sul soffio cosmico. Il soffio cosmico va a svegliare i serpenti che sono alla base della colonna vertebrale. E questo soffio cosmico, il Santo Spirito, nella tradizione cristiana. E i due serpenti vanno a salire lungo della colonna vertebrale e quando il fuoco potentissimo e magnifico finalmente arriva in cima della testa, si trasforma in colomba. Avete il vento paraclevo. Sapete che per attivare il fuoco usate l'aria, non so come si dice in italiano, tocca, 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 e questo va a vivificare la fiamma. Il simbolismo è estremamente preciso, ne ritrovate sempre l'immagine nel piano fisico. Il lavoro che vi propongo e anche di altri insegnamenti chiaramente, questo lavoro include l'attivazione della Kundalini. È deciso dal nostro io superiore e il Santo Spirito che dirige l'operazione. Può perfettamente succedere che questo tipo di processo si scatena durante una piena luna. Il fuoco Kundalini è un fuoco interiore, nascosto. La luna rimanda la luce del sole che è nascosta mentre lei ci fa specchio. La luna, diciamo, è la maestra dell'inconscio e quando la luna è piena è là che può attivare il massimo della luce depositata nel nostro inconscio. L'esperienza descritta della nostra amica è molto interessante. Il fatto che succede durante la luna rossa chiamata luna della morte dai Maori è molto interessante. Ci ha detto che questa luna non era apparso, se ho capito bene, da centinaia di anni, secondo i Maori. Questo significa che c'è un'energia assolutamente eccezionale che si manifesta in questo momento e questa energia è potente, molto potente nell'emisfero sud dove si trova questa potenza, che significa luna della morte. È uguale, c'è un fuoco che brucia e un fuoco che illumina. C'è una morte che brucia e una morte che illumina. Nel simbolismo la luna che brucia è quella che conduce a tutti i meccanismi di purgatorio e di reincarnazione e la luna che illumina è quello che permette la resurrezione. Dietro della morte possiamo avere dei correnti molto distruttivi o molto costruttivi. E tutto questo dipende esclusivamente del livello di purificazione. Non voglio parlare ancora da molte ore, perché se avete fatto il lavoro di purificazione mentre eravate vivi, non avete più da farlo quando siete morti. In questo caso la morte non è assolutamente più lo stesso processo, non è assolutamente più lo stesso cammino che uno segue. Perciò l'esperienza che descrive è un'esperienza, diciamo, che si produce in un momento in quale la luna che descrive esprime la potenza di morte, ma una potenza di morte rigeneratrice, perché probabilmente hai fatto il lavoro di purificazione necessario per questo. Perché se tu non avevi fatto il livello di purificazione necessario, ti sarebbe bruciato il cervello, ma in questo caso, se tu non avessi fatto il lavoro di purificazione, visto che lavori con il tuo io superiore, questo processo non sarebbe successo perché il tuo io superiore non l'avrebbe permesso. Ecco ciò che
possiamo dire in complemento su questa esperienza della Kundalini e sul fatto che si può produrre a tale o tale momento e l'io superiore che decide. Grazie tanto. Grazie di abbonarvi a questo canale e potete mettere Kundalini e questo vi riporterà all'altro video di quale non mi ricordo bene del nome, ma c'era questo titolo, questo Kundalini dentro. Grazie tanto.